un gruppo che canta molto bene buonasera, noi siamo Bukulitka Ungra siamo un gruppo che molti di voi conoscono questo pubblico numeroso e iniziamo con Bukulitka Ungra con la canzone è una canzone fatta apposta per noi che presentiamo ogni volta che ci troviamo in questi eventi ok, andiamo un gruppo che ci troviamo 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 grazie a tutti grazie a tutti un gruppo che ci troviamo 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 a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.